non è normale non è normale e allora colpettina via andiamo non è normale Non c'è nessuno, non c'è nessuno, non c'è nessuno, non c'è nessuno. Iki, cosa fai qua? Dai Garga, dai! Ehi! Togliti che arriva Spampi! Così se parte butti giù l'ale eh! Ale togliti di lì! E' finita la benzina? Ma c'è la rinchietta? Ah no, forse si questa! E allora, forza! Va che ti butta giù! Occhio alla mia moto eh! Devi togliere! Aspetta allora un attimo! Agganciato! Agganciato! Aspetta! Ho capito! Aspetta! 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 Guarda ci avrei scommesso che se ero lì mi ammazzava! Ci avrei scommesso! Ma quando sei su un'altra zona? Cioè ma porco diavolo! Cioè ma hai visto che faccia che c'aveva? Cucco! Hai rischiato la vita eh! Si ma è uscito! Cioè no ma perché noi non eravamo qua? Se no ci ammazzava tutte e due! E' uscito così il cazzo! Porca loca oh! Oh oh! Oh oh! è uscito così E' uscito della attaccavo! Grazie a tutti.